adesso questa spiaggia australiana che ha riaperto, l'iconica spiaggia di Sydney, vediamo se ci sono le immagini, Bondi Beach, ecco, dove è stato riaperto l'accesso, c'erano anche lì la chiusura, i recinti, e la gente del posto può nuotare o surfare tra le 7 e le 17 dei giorni feriali. Chiaramente ci sono, ecco, come vedete i numeri sono contingentati, non è che tutti possono entrare, però ecco, diciamo, questa è una piccola ripartenza e siamo a Bondi Beach in Australia. Ecco, le chiedo dall'alto della sua, diciamo, punto d'analisi, veramente un flash. Quest'estate noi possiamo pensare che, seppure contingentati, potremmo tornare, come stanno facendo gli australiani, magari più distanziati, ad andare al mare? Beh, io spero di sì. Qua abbiamo tutti un conflitto di interessi positivo, tutti quanti vorremmo andare. Il problema è che speriamo che l'evoluzione della situazione epidemiologica lo permetta, quindi è difficile dirlo da ora. E dopo, naturalmente, osservando molte misure di cautela, di distanziamento sociale, prendendo tutte le precauzioni del caso, speriamo di poterlo fare, sì. veramente. Io li vedo un po' troppo vicini l'uno all'altro. Troppo vicini, questo è vero. Considerato che quella spiaggia è così grande. Ma qui era la prima via d'accesso. Grazie professor Rezza, grazie davvero. Giovanna, è il tuo momento come ogni giorno. Grazie.